Buonasera a tutti, siamo qui al Poetry Festival, sono presente anche io, Ottavia Poiaghi, Bettoni e sono molto molto felice di poter partecipare a questa iniziativa, molto bella, siamo qui al Parco della Caffarella con numerosi artisti amici e anche non amici che ho conosciuto in questa occasione. Volevo questa sera leggervi una poesia tratta da questa raccolta che abbiamo curato insieme ad altri amici artisti all'interno di un progetto delle carceri a Re Bibbia nello specifico, il progetto si intitola Free From Chains e da questo progetto in questo anno è nata una raccolta dal titolo La Vita Distillata che ho appunto curato io e è uscito da poco quindi insomma mi fa piacere presentarlo e vi leggo una poesia, Armonia, le unghie nella carne si sono tolte, il tempo è andato cancellandone le cicatrici inflitte, è giunta l'era della ragione e della calma e della quiete, come acqua ha lavato i vecchi peccati, la vista torna a scrutare in lontananza l'orizzonte con delicata pacatezza apprezzandone l'armonia e i colori, i suoni e tutti i suoi profumi e la saggezza acquisita si congiunge armoniosa a questo universo. Grazie, non dirò chi l'ha scritta perché non possiamo fare nomi ma ecco vi invito per chi vuole a leggere questa raccolta perché ci tengo molto e credo che sia veramente un bellissimo lavoro e il frutto di insomma di tante vite che dal buio sono forse speriamo riuscite ad emergere e a trovare un po' di luce grazie Grazie